museo No porca tattoria con i ritardati devo giocare Paracamadelубли Da qua 0... Usa l'arma a colpo singolo ho metodo La ha metodo e vi faccio rosicare Vieni! Vieni! Merda Oddio Stavo tornando uno malissimo Stava ammazzato il rally on the turn Eh lo so Ah you got terminated bitch Oh you got terminated bitch Porca madosca tu non sparavi a me Tu sparavi a quello dietro Marco 2 è quello la Ma che cazzo te ne ho? A camperare C'era un puntino rosso grande quanto una casa su DT Non c'hai mira frate Non c'hai mira frate Ho dato una raffica piena sul petto Comunque è come il FAMAS Sto cosa Ragazzi sapete cosa? E' il momento di cacciare Let's hunt Guarda quanti bei puntini rossi qui Guarda sto tumore di ex spettro Vieni! Vieni! Torni indietro Bravo Levati Lo sai ora cosa ti tiro anche Saluta Che cos'è? Che cos'è? Ma dai ma come andava A doppia c'è qua Oh ma no Che cazzo per me? Vieni che stappa Vieni che stappa a 4-7 con le armi che schifo Ma dove sto carriati? Sto a 2-7 che? Vieni che stasera Vieni che stasera Che stasera Che stasera Bravo questo Che cosa m'ho ucciso Oh mio! Stavo a fermo Stavo a fermo Stavo a fermo Mi già Finisce pure con ex b Mi ci posso credere L'enemy has alpha Lo sapete cosa vi tiro ora? Le palle di power Ciao Queste sono chiamate le palle di power Ah, perciò Oh! Ma cosa ferate? No, non ho paga di power Ciao No, no, no Ho due Sto a fermo No, no Dov'è quello di voi che sta pushando? Eh, no Senti, siamo dei motorini No, mi è ucciso a me No, sto muore Sto a fermo Sto a fermo Quelle palle sono una delle stritte più forti del gioco Lo so, lo so Infatti sono andato a prendere la bandiera Ah, ma poi ne caga duemila Ne caga duemila coso, cioè Sto a fermo Sto a fermo Sto a fermo Sto a fermo Ma ne sbustano Tipo Non so quanti Oh, se te mi prendevi così lo sicavo eh Power, a quanto stai le tina? Ah, boh un bocchio Un bocchio Oh, madonna, ma siamo finite Che balle, che schifo Non sto a fare un cazzo Io sto giocando Io sto correndo per la mappa Nemmeno vi sto chiudendo Vi vado a flippare gli spawn Vi sto a fare tutto quello che non dovrei fare Ma uno mi è saltato sulla testa Dammi l'arma, grande Sta pistola Sta pistola non c'ha il limitatore È fortissima Che schifo Basta Che lui lo fa mettere in mezzo Che pensieri con lui C'ho paura di non metterla a piangere Ma che cosa è questa? Posso capire? Guarda, guarda che bella La vedete la mimetica? Ah, e... Ti piace la mimetica? L'ho fatta io L'M8 Dai cambio arma Metto quella a doppio colpo Così lo si cade ancora da più Ecco Metti il cecchino Non ce l'ho la classe con il cecco Ziz Ma me la devo rimettere Ma dopo me la metto Promessa, promessa Promessa Ragà, ma le volete altre palle? Vi piacciono? No, mi faccio schifo le palle Non mettere... Ecco la macchina Oddio Chris Che paura Eh, mi sono conosciuto queste palle Oddio, che paura Ma hai mai fatto più a colpo, Conta Ma state a cattura a vita vero? Di serio? Eh, vati! Eh, no, guarda Che ciappa A porco due Taro ma regà da due Regà ma c'è troppo poca vita Porco due Non posso da due colpi Non posso da due Non posso da due Non posso da due Non posso da due Regà ma guardate le serebite Brighi in verde Dove? Eh, ci stanno le cose Dei ulteri dei costi Eh, ci stanno le cose Dei costi Siete one shot Intanto mi mangiano le palle Ehi, chi salta? No, è un'arma a colpo singolo Eh, la casa è bucata Stavi nella parte bucata Che gameplay contro? Sì, sì, Power Vai, posso essere con il GDF Power, che schifo 55, 6 Perché si blocca? Si sblocca? Cioè, c'è tipo un limitatore di velocità? Vicky? No, mi ha sperato uno dietro Io, io, non ti preoccupavo Dunque c'è qualcosa che non va Tipo il... Il limitatore di velocità? Scusa No, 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 regà No, regà, io mi sono visto la finca Ma te lo giuro No, no, mi sono visto la finca Mi avrà iniziato a sparare dopo Regà, poi vi spiego qualche segreto Eh, peccato, era un one shot Dopo vi spiego qualche segreto Qualche cazzatella Vi fa... C'è un modo per capire da che direzione vengono i nemici Anche se non c'hai UAB o cosa Oh, guarda che ti ho fatto nel muro Oh, e questo dietro? Questa arma con long barrel dà un colpo in testa Poch! Seguire! Pasa! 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 Dove? Ah, la cazzo di cosa di merda, che paura che mi hai fatto Esci Bella, Diddy, qua mi hai rotto Bravo, l'hai fatto pre-fire proprio al momento giusto O non mi è arrivato dietro Forse no Ti ha rinculato l'arma in testa, di la verità No, ha fatto solo no, scopri giù Oddio Ma Diddy ha davvero acquittato? Io sono stato come uno sciompa Guarda quanti puntini rossi per la mappa Oh no, non ci riesco, peccato però Sì, poi la gente dice boosterato, porco dio State a correre addosso come dei treni Ogni volta che vede il mio puntino rosso venite addosso a me Wow Oh a livellare è molto difficile no non sta giocando con l'imera god loro sono i miei compagni di clan su destini mi hanno dato dei mila godo player ma raga ha annettato ha annettato che è stato? crazy dancer che schifo linka linka che abbiamo andato in cana di dancer mamma mia bruttissimo ciao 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 ciao